Chi faccia? Azzinare Azzinare Te la fa andare per bene Oh! Apera come ti hai scapito A cavallo alla pietrese Apera ho visto che ti hai scapitato No, ti hai sbagliato Sella mi hai scapito Ma tu t'ac sentito Hei, hai, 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 hai Oh, è vero! Hai che cosa chiamo per percadere? Un po' Oh, Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Grazie a tutti.